sento clacciare. Filate la lana, filate la lana dei miei montoni montani. Cucite guantini, cucite guantini per i miei capitani. Dimanate con occhi e tarozzi, accendete candeline. Ritagliate merletti, merletti e trine. Figlia Diletta, le tue nozze con il conte non avranno punto luogo, perché i suoi accoliti hanno trafugato i miei gioielli. Come può questo essere possibile? Li indossavo mentre inseguivo correndo mia figlia. E tornato al castello erano sparuti, come per incanto mi è stato gettato un sortilegio. Non scaldatevi il sangue, messer duca. Un'inquisizione avrà tosto inizio e se il ladro sarà tra queste mura, verrà impiccato con premura. Tra quei gioielli trovasi una reliquia sacra incastonata di rubini. La dentazza di Santa Rolanda, unica parte rimasta del corpo della santa, divorata dai leoni a Roma al cospetto di Cesare. Quella reliquia è apportatrice di fecondità, ma accolga una figlia di voi se il giorno delle nozze non indossi la dentazza, poiché il suo talamo sarebbe infecundus. Oh! Sono io per primo che ritroverò la sacra reliquia, dovessi arrivare fin sulla soglia dell'inferno. Ho fede in voi, mio diletto. E io in voi, mia. Che gioielli e reliquia siano trovati entro la prossima luna o laverò quest'onta nel sangue. La peste e il vento gelido avvolgano le tue terre. L'estate si approssima e sembra ancora quaresima. Impressionante questo grosso dentone, sembra un enorme canino di vacca. Strano che questo dente di bove sia stato incastonato con tutte queste pietre preziose. Già, sono autentica, come può vedere. Questi gioielli il mio fidanzato li ha fottuti, avuti, e così facciamo 50-50 con lei, se ci fa un buon prezzo. Capisco. Certo.